Mi vedete felice? Certo che sì! Finalmente si torna in autodromo, Into the Race, e siamo qui a Monza. Ciao! I vostri nomi, ciao. Grazie. Buona giornata. E lui è il mio compagno. Sono io, ciao ragazzi. E questo weekend divideremo la macchina. Il Sedile. Quindi lo dividiamo in due. Ci sediamo una da una parte e una dall'altra. Ovvio, ok. Eccole. Anzi, eccola. E loro due sono i due boss, quindi devo molto stare attento a loro due. Attento alle perché mi orecchie. tira le orecchie. Sospiri. E adesso vi mostro come un team serio lavora. Ogni pilota ha un suo tavolino con un... Fai vedere Giacomo cosa c'è lì dentro. Segreti professionali di Dopo pilota. ogni prova noi segneremo quello che sentiamo della macchina. Se sotto, sopra, però sarà perfetta. Il problema saremo noi. E per questo weekend avrò anche una tuta. Non personalizzata, però Lamborghini. Porterà bene Giacomo, eh? Sì, penso di sì. E questa è la cosa più complicata del weekend. Inserire tutti i dati dei nostri Caschi, ANS, tute, per fare le verifiche. Ti voglio bene Giacomo, lo fai anche per me, eh? Comunque ho perso l'abitudine. Benvenuti e bentornati in un nuovo video di Into the Race. Non vedevo l'ora ragazzi. Grazie di tutto, perché è anche merito vostro. Vi mostro velocemente il box, cerco di spiegarvi il più possibile. Qui abbiamo una tenda per le gomme, per i meccanici che verranno a prendere le gomme, e lì dentro, come vedete, c'è uno scaldone, l'apparecchiatura che permette di tenere a temperatura elevata, a temperatura giusta, sia le gomme sia i cerchi, perché in questo campionato non sono permesse le termocoperte, quasi nessun campionato GT. E poi entrando in box vediamo qui la benzina, qua c'è un motore di scorta, speriamo che non servirà, gomme già tutte pronte poi da mettere lì dentro, e poi c'è un reparto ingegneri con tutti i computer, tutti i dati che scaricheremo dopo le prove e ci diranno dove abbiamo sbagliato noi piloti. Con tutto il live timing, qua il computer. Ci sarà un sacco di gente. Ci saranno 3 macchine del team e una è prima in campionato. Noi saremo un po' la wild card per questa gara e in teoria la prossima, che sarà a Barcellona tra un mese. Lui appunto è il leader in campionato, che è Michele Beretta, quindi dovrai aiutarmi. Addirittura, Sì. pensavo il contrario. No. Ma la cosa più triste è non avere il pubblico. Venerdì, sabato e domenica avremo quella tribuna con metà capienza. Purtroppo per motivi di Covid l'autodromo non può avere pubblico, ma magari ci sono altri luoghi con tanto pubblico. Vabbè. E adesso alle 11:45 abbiamo il primo briefing dei piloti, quindi ci sono gli ingegneri e i piloti. Questo qua non ve lo posso far sentire. Ciao teammate. Parlando di BOP, che è il Balance of Performance, che tanto sapete benissimo, la Lamborghini non è molto favorita questo weekend perché sul dritto si farà fatica, però cercheremo di compensare nelle curve. E questo sarà il programma della giornata, quindi l'ingegnere deciderà quando salirò io, quando salirà Giacomo e via dicendo. Abbiamo 2 turni da un'ora ciascuno. Inizierà Giacomo, che entra dentro, fa un'autina e facciamo un check della macchina che sia tutto a posto, sempre con gomma da 105 km, e dopodiché entrerà e farà 6 crono per fare una prova di traction control. Deve provare dei nuovi setup di traction control e poi anche gli standard. Ti passerà la macchina quindi diciamo deliberata per quanto è ABS e traction. Con la stessa gomma bilanciata eccetera entri in macchina, 6 crono, ti fermi, gomma un po' più fresca, sempre sui 100 km, e 4 crono. Quindi oggi facciamo un po' di refresh. Devo togliermi un po' di ruggine. Esatto, no, beh, è 2 anni che... È 2 anni che non so che esatto, così anche sei tranquillo eccetera e lasciamo un po' di ruggine. bene tranquillo. E loro sono i meccanici della nostra macchina, Marco e Loris.
che ci dovranno sopportare tutto il weekend. Scusa, ma tu pensi solo al cibo? Ovvio. Pasta al ragù prima delle prove libere. Così mi sento molto più a mio agio. Adesso la prima ora di test. Prova a capirla un attimo, stai attento un po' in frenata, siamo un po' al limite sul posteriore. Ok. Quindi magari fai un click sull'anteriore. Prova la radio. Fatto. Ti sente l'ingegnere? Sì. Giacomo, la variante metto sempre un click più indietro, se no senti sempre che siamo un po' al limite col davanti. Poi tutto il resto del giro c'è quello snap in ingresso che siamo un volto al pelo. È l'ingresso dell'Elesmo che fa fatica. Però io penso che sia anche la gomma se no è morta. La gomma sì. Proviamo con queste un po' più fresche e dopo vediamo con gomma nuova come si mette giù, che così almeno non ci facciamo ingannare dalla gomma.
onestamente sono abbastanza soddisfatto. Ho ritrovato subito quel feeling, non vedevo l'ora, mi sono divertito tantissimo. Primo turno da 2 anni a questa parte. In frenata mi sono sentito subito bene, ero anche molto vicino ai tempi di Giacomo, che è un ottimo riferimento perché va fortissimo. Macchina molto buona, dobbiamo correggere 2 o 3 cose, ma secondo me viene tutto dalla gomma, che è una gomma molto vecchia, che l'abbiamo usata per iniziare, e adesso nel secondo turno metteremo un set di gomma nuova e cercheremo il feeling che ci porteremo avanti tutto il weekend. Una velocissima visuale alla telemetria per chi non la conoscesse. Il primo grafico è quello delle marce, quindi sappiamo in che marcia siamo, poi c'è il grafico della velocità, quindi capiamo dove perdiamo e dove guadagniamo rispetto al nostro compagno. Qua abbiamo l'uso del volante, quindi più si usa, più va su e più vuol dire che lo stiamo girando. Poi abbiamo l'uso del freno, molto importante, la cosa fondamentale per andare forte, e l'uso del gas. Poi tutto il resto ve lo faccio vedere meglio in qualifica, che almeno si monta la gomma nuova. Secondo e ultimo test della giornata, adesso esco io 3 chrono con gomma usata, gomma di prima, e poi montiamo un set di gomma nuova, così capiamo bene dove siamo. Interiore sinistra e 100 orari. Puoi dare una mano invece che guardare? Tanto il cambio pilota lo dobbiamo fare, che ti devi legare da solo. No! Beh, divertiti vecchio! Dai che cazzo! Nell'outlap spingerei perché facciamo fatica se no a tenere la temperatura delle gomme, quindi adesso i freni sono già caldi, quindi non serve fare power braking, ma fai un po' di waving magari sui dritti e spingi già nella... Stiamo facendo 2 modifiche per cercare quel grip mancante, ma può essere dovuto solo esclusivamente alle gomme. Con le gomme nuove capiremo. Sul dritto si fa fatica, tutte le Lambo stiamo facendo proprio fatica sul dritto. 5 giri con gomma nuova, poi darò la macchina a Giacomo.
Sei soddisfatto della prima giornata di test insieme? Che comunque tu sei Nagi 2. Io sono il nuovo Nagi. Tutti si ricordano di Nagi, non di te. Io sono il nuovo Nagi. Io non sono così insoddisfatto. Tu sì? Ma abbiamo tanto lavoro da fare, però... Però è giovedì. Sì, Giovedì abbiamo prove libere, qualifiche, dobbiamo trovare un po' di grip e un po' di velocità che non troveremo mai perché il BOP non ci sta aiutando. Per questo video è tutto, ci vediamo al prossimo video. Ciao!